Passiamo a Gisano Briatti, siamo alle canse, alla guida Andrea Villano Che fa un piede di casa? La copilota... Dicevo ma che cazzo sta dicendo? Vedi che mi sono andata in camera Siamo quasi arrivati dopo chilometri di fuoco C'è un belastore, è un belastore, è un belastore C'è un belastore C'è un belastore